Fere? Steph? Fere? Mi dispiace? No, non ti dispiace, non è vero Steph Sì, questa volta sì Non li voglio affrontare neanche io Non è colpa mia se i consolini hanno messo più di 20.000 likes per farci continuare questa gara E appunto è colpa loro E lo so, ma adesso tocca a noi Lo sai quante volte moriremo? Io le conto Io voglio contare quante volte muoio Così consolini conteranno quante volte sentirsi in colpa Per non doverla più fare Steph Quindi adesso inizio Ciao Steph, vado Pronta? Allora, aspetta che mi devo prendere un po' di blocchi e un po' di carne Io ho già fatto tutto, stai lento Steph Sei com'è? Quando non si vede l'ora di finire qualcosa si è sempre veloci Allora, let's go Vado Ok, ok A te vedo che è andata bene Steph Fosse caduto, lo potevo anche accettare Ma porca miseria, ho visto un coniglietto e ho detto vai, è carino Era malefico, mi ha buttato di sotto Ok, questo è stato lucky E qua non c'è niente di bello No, vai via, vai, vai, via Via, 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 via Brutto l'urido Puntati giù Steph Cosa mi ha fatto esplodere poi? Nulla Almeno mi hai buttato giù il coniglietto Vediamo il lato positivo Non è esploso nulla, Fere Che dici? Il buco gigante che mi hai fatto No Guarda Ma dove, Fere? Dov'è il buco? Qua dove sto costruendo, Steph? Ma io vedo un bellissimo ponte rosso in vetro, Fere L'ha sentito Tu l'hai voluto continuare Anzi, Consolini Quindi è colpa loro per una volta Ti sembra? Che devono mettere 20.000 like Steph è una morte Fere quante morti è? Due, mi sa Ok Quindi vi dovete già sentire in colpa parecchio, Consolini Allora Staranno ridendo, Steph Via, via Ti prego Due volte sortunato no C'è ogni tanto Ok Ok Perché c'è sempre della lava qui sotto? C'è E dici mai dell'acqua? Qualcosa di bello Eh esatto, mai qualcosa di bello Sì, ti fa sparire i blocchi da sotto i piedi Quindi tu caschi E il erogno te leggo la lava Lo so Mi dispiace Beh, se ti può consolare Mi appena esploso di nuovo tutto Perché? Dobbiamo fare questa roba Per due volte Di fila Quindi Non sono molto felice Ovviamente io Quel bottone so che va sempre male, Consolini Ma devo per forza premerlo Perché la regola di queste gare È che devi affrontare Tutto Dall'inizio alla fine Non puoi mai saltare nulla Non puoi saltare nella lava Devi andarci Ok La vero lì che avanza Titubante Spaventata Triste Ma Scappo È troppo tardi L'ho pensata, raga L'ho pensata troppo tardi Allora Vediamo un pochettino Facciamo così, va Iniziamo a muoverci un po' in fretta Che Ferre sta Ferre ma la smetti di avanzare così bene Scappo Che scappi Smettila Io opro un lucky e scappo Una lucky Anzi scappo Questa è la mia tecnica Scappo Ok Anzi no Questa è un'armatura che mi può essere un minimo utile Quindi grazie Ce l'ho fatta Ok Qua ci sono dei blocchi invisibili Che fortuna ho avuto Ok Bella Anche questo Ok Almeno una minima armatura Fai da bravo Fai da bravo Bel scheletro Belli questi Oh Sto trovando sotto di armatura Quindi a breve dovrò esplodere Per la regola degli unlucky block No Infatti Che è sta roba Scappo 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 Che sta succedendo Non lo so Ho aperto un lucky gigante Infatti era pieno di TNT Lo sapevo E sono scappata l'indietro Ah quindi ti è appena esploso tutto Sì Come faccio a risalire Chi mi hai tato Aspetta Come faccio a risalire Aiuto Devi calmarti scaletto Facciamo una scaletta Ok Ascolta È un investimento a lungo termine Tanto devo Se cado come una pera Tutto il tempo Dov'è che vuole finita Fere? Qui a ricostruire Tutta la mia parte rotta Steph Ma stai andando benissimo La smetti di avere Tutta sta fortuna? Ma stai zitto Guarda stai zitto Sarebbe anche giusto Che l'avessi Perché io questo video Non lo volevo fare Ed è la prima volta Che lo dico Ed è vero C'ero felice Di averli finiti Così Perché dovevamo continuare? Vai giù Vai giù Vai giù Oh Meno male Ok Adesso devo salire qua Mi dimentico Che lì c'è un buco Ad ogni salto Mi dimentico Che bella la vita Scheletro Fai da bravo Mi hai già buttato giù Due volte Meno male Che l'ho scrivata Ok Ok Ce l'ho fatta Scappo Deve essere velocissimo Qui vedete Non te lo aspetti Che c'è il buco Ti prego Oh Finalmente Il primo lucky block Che non è stato Un problema Allora No perché Signorino bello Vada lì Vada lì C'è un bel posto Che l'aspetta Si chiama morte Ok grazie Mi fa esplodere Mi fa esplodere tutto Sta roba Perché Sai quando ti appare Il lucky gigantissimo E quindi tu per forza Devi premere la leva Ti fa esplodere tutto Due volte Mi è capitato A me all'inizio del video Due volte Non so di cosa ti lamenti Francamente Quindi finalmente Sei di nuovo Poco vicino Ciao Ciao Fede Non lo so Stef È un problema Tuo Ciao Adesso io qui Ok Per quanto Scaletta Ok Perfetto Questa non mi si è rotta Quindi è una cosa positiva Mi puoi dire dove devo andare? Dritto Davvero? Perché? Non vedo Ah Dritto Sì Qua? Sì Ok grazie Occhio a non cascare Sì beh Qui devo mangiare E qui devo ricostruire Che è tutto rotto Non di nuovo Dai Cadi Ce la siamo giocata bene qua Vabbè quanto devo costruire Ce la siamo giocata bene qua Che noia Ti prego Ne ho già fatto due Non c'è due senza tre Lo so Però puoi essere fortunato Che seria è questa? Che seria è? Ci sono dei blocchi invisibili Che non mi permettono Di costruire in avanti Vediamo se è andato così in alto Ok Perché sono i blocchi della mappa E se ti esplode Rimangono i blocchi visibili E tu non riesci a ricostruire Per andare avanti Lo so Vitto quindi Mi è già capitato Vediamo se è andato molto in alto Così Ah Che bello esplodere Che bello esplodere Io non so cosa ci sia di divertente Da vedere Steph che esplode Però quanto pare divertente Però io continuo ad esplodere Io continuo ad esplodere Via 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 Sei rimasta in vita? No Si è caduta Ci ho provato Ho provato a costruire sotto i miei piedi Ma no Cioè raga Perché? Guardate cosa tutto Devo ricostruire Questo non è una Una likey race Steph Eh Steph e ferre che costruiscono Finito Perché non c'è altro da fare Muori Costruisci di nuovo Allora è una building race Esatto È una building race Bella Perché c'è uno scheletro Io non ho evocato gli scheletri Non mi buttare giù Vai via maledetto Non voglio cadere Ok l'ho buttato giù Colpa mia Lo so è sempre colpa tua Io non li ho evocati quelli Colpa mia Che bel ponte che però ho fatto Cioè se è una building race Sono stato molto bravo qua Allora Guarda ne manca uno E poi sono a posto L'unica cosa che non devi fare È far esplodere tutto Ok? E ti capiterà la cosa che fa esplodere tutto? Come a me Che capita la TNT Forse è un po' peggio Ok Quanto è lunga quella strada Ah ma qua Ci sono dei blocchi invisibili Ok E infatti anch'io ho dovuto Devo rifarmela pure La torretta Ok Cerchiamo di fare Quello che ho chiesto Non è esploso Quello dopo però Non aveva la stessa richiesta In effetti Non mi posso neanche lamentare Raga Ok No c'è ancora il tipo che vola Non venire qua ti prego Sì è nuovo quello È un nuovo arrivato Sono ancora arrivata State nell'istotto C'è da dire che una cosa C'è andata bene per ora Stai zitto Non è mai capitato lo slime gigante E c'è Bisogna apprezzare Quando si affortuna Sarà la prossima cosa Che mi appare Quando apro Il prossimo No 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 Secondo me il gioco ce la tiene Ok Allora queste scale sono davvero ottime Per tornare fino a qua E fino a qui ci torniamo Proprio easy peasy Il problema è che io adesso Sto roba non mi attacca Quindi lo lascio perdere Ciao No no Perché la prigione Non è possibile Steph Cioè non si può avanzare Con questi Con questi lacchi Ti dico la verità Non si può Non si può Non si può Non si può Come ci sono arrivati Ma facciamo finta di nulla Andiamo qua Andiamo qua Qui che se no Grazie No non puoi Sì che posso I cactus c'è ancora Arrivata il cactus Ma non è che ho messo kill monster Comunque No è appena Ne ho beccato un altro Al primo lacchi blocco Che ho aperto Capisci No c'è ancora il coniglio maledetto Che mi vuole buttare giù Che faccio Vai via Vai via Ok Vai via Vai via Cadi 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 Cactus Era abbastanza easy Cadi Oh Steph Endemoniato malissimo Sto roba Sì Porca miseria Non mi Ok Ti prego Che faticaccia A buttarcelo di sotto No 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 Ma kill monster Comunque No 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 Sei arrivata il cactus Sì Sai che dopo il cactus Ci sono tipo Otto lacchi bloc Che abbiamo finito No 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 Sai che si è appena caduta Sì Il pozzo Pozzo che aveva TNT E quello È raro eh Lì ci vuole proprio sfiga Quel pozzo E vabbè Sono lacchi per un motivo Steph E lo so Porca miseria Sono i lacchi bloc Della morte questi No io davvero ne faccio uno E muoio No io dai Per un po' ho avuto un buon periodo Dai ma adesso siamo tornati punti a capo Però manca comunque poco E faccio uno e muoio Uno e muoio Uno e muoio Allora Torniamo qua Torniamo qua La mia strada che ho accuratamente costruito e basta Non faccio altro Ma raga ma qua come esploso tutto Scusatemi però eh Qua c'è qualcosa di strano Forse è stata Fere Che cosa vuoi da me Mi hai fatto esplodere metà base Che cosa vuoi da me Non sono stata io No ma che No Sei tu che te lo fai esplodere in colpi a me Eh certo Certo che sei tu Perché non è mai esploso lì da me Io non ci arrivo nella tua corsia Quindi non rompere Questo l'ho fatto esplodere io Ma qua un creeper È sempre colpa tua Non rompere Non è sempre colpa mia Allora Dobbiamo fare un patto Siete Uno Due Tre Quattro Cinque Non devi esplodere Ok Lo posso accettare questo problema Posso andare Qui posso andare Qui mi esplodo tutto fino ai cactus Quindi costruisco Non devi esplodere Ok Ma non vale che abbiamo tanti blocchi guarda Non devi esplodere Che ti è successo? Lava Non è esploso Non è esploso Allora Riprendo un po' di blocchi Perfetto Facciamo così Dove sei arrivato? All'inferno A parte quello? All'inferno Ha tipo tre lucky block Dalla fine Ok E sono morto Quindi sto tornando Sto rifacendo il mio bel Walking simulator adesso Sono i cactus Sì? Sei un po' lenta Non ci provare Cioè il primo che ho fatto Il primo Subito dopo i cactus No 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 Il primo Sì il primo No ma mi ha fatto esplodere roba anche a me questa Lo so già Non è neanche divertente così No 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 Ti prego Ti prego Dimmi che non hai fatto esplodere anche a me Ti scongiuro Non lo so Steph È esploso tutto e sono morta Non so neanche cosa sia successo Non c'entravo nulla Lei è fallita Non io Io sono un bravo ragazzo Ok qua è dove mi ha fatto già esplodere prima Perché lei è buona soltanto a distruggere le basi altrui Poi qua sinceramente a me non mi frega nulla Ormai di farmi pungere L'importante è muoversi in fretta Ok Ok no No Non mi hai dato problemi Meno male Eh vabbè che bella la vita Allora A fare sempre la stessa strada Facciamo una promessa No stai zitto Non esplodi Te lo meriti Te lo meriti Due gabbie di fila Due gabbie di fila Però almeno non sta esplodendo È giusto così Oh tu l'hai chiesto non esplodere Devo vedere il positivo secondo me in questo momento Ok sono tornati i cactus Ah Velocio Vi sono esplosi anche i cactus Davvero? Quello è buono Sì ci sono a metà a metà Un po' ci sono un po' Quella è l'unica cosa positiva dai Almeno è stata utile l'esplosione Ok devo costruire fino a lì Sono velocissimo a me rifare questo percorso Ai se no non ci arrivo L'ho ricostruito alla perfezione Ma aveva tale da ripercorrerelo veloce Perché sapevo che era Un investimento a lungo termine Perché quando Ui diamanti È una gara impossibile È un investimento a lungo termine Potresti partire dall'armatura Ma non abbiamo una crafting table Vero? No ovvio Mi dispiace Vedo tutto nero Che bello Chi mi sta buttando di sotto? No No Ci sono dei tuoi mostri Ho preso una spada di legno Chi mi vuole attaccare? Quando mi finisce l'effetto? Dai Dai boss Chi è questo? Perché? Mi stanno cercando di buttare di sotto Io sto resistendo Mi costruisco attorno Così nessuno mi Ok Ti prego Dove devo andare? Scusa Dove sono finita Steph? Ah dall'altra parte L'ho quasi in alto a corsia C'è No un creeper lì No Cadi Cadi Maledetti Non cadono Steph Esplode Uh Sono riuscita a non cadere Non so come Che ti sta succedendo Che sei zitto? È morto Eh Ho finito la gara Ecco lo slime gigante Alla fine della gara C'è Da fare un salto Sull'acqua Pure E non c'è il checkpoint Allora Scusa un attimo Bene Bene Sì Sì Vedi che ci vorrebbe Un checkpoint Di intermedio No Lì Proprio alla fine Dovevano mettermelo È cattiveria pura C'è pure la chest Ma non c'è quello Hai killato lo slime? Penso di sì Ho premuto kill monster Perché non ho la pazienza In questo momento Di affrontare uno slime gigante Che cattiva eh Non ce la faccio No non ce la faccio Almeno Dato che mi devo rifare Tutta la strada ogni volta Voglio il premio Di uccidermi i mostri Per quando torno Eh scusa È giusto così Ci può stare Già me la devo rifare tutta Ci può stare Sto solo camminando In queste lucky race Ma dimmi te Altro che lucky race Walking race Building race Eh cioè Non devi fare altro Pizza race Ok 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 velocissimo Steph Niente Praticamente Tu arrivi qua Qui puoi killare i monster E mettere giorno Ma non c'è il checkpoint E devi fare Ma non è che è esploso il checkpoint Sei sicuro che non ci sia Sei fatta Quindi è finita Ce ne possiamo andare Steph Secondo me i consolini Vogliamo vederti saltare No no Non lo faccio Secondo me Ti vogliono vederti saltare Quanti lucky block Ti mancano Prima di saltare Sicuramente non lo so Fammi vedere È tutto rotto Quindi al momento Mi devo rifare tutta la strada A piedi Ok Penso due Forse dovrebbero essere gli ultimi due Sì Bob Devi buttarlo giù Cadi Bob Nessuno ti vuole Continua Brava Ok Le manca l'ultimo lucky block Io li faccio Attenzione Aspetta ho sbagliato Perché mi stai fissando Al distanza Basta Finita la gara No finita Non me ne frega Basta Ci giuro che sto per alzarti le mani fisicamente Steph Quindi chiudi tutto Prima che questo video finisca male Steph Te lo dico Perché ti alzo le mani E non me ne frega nulla Di quello che succede Basta Chiudi tutto You have to jump No No Non me ne frega nulla Vogliono vederti saltare Lasciami Scendi da qua E salta Mi devi lasciare in pace Adesso lo sbaglio anche di proposito Non me ne frega nulla Dov'è l'acqua Dov'è lì giù Ce l'ha fatta Basta Ce l'ha fatta Finisci il video Basta Ce l'ha fatta Contenti E non mettete altri 20.000 likes Che mi sto rompendo le scatole qui eh Qua sotto Compaiono altri video Basta Iscrivetevi al canale Cliccate la campanellina Se non l'avete ancora fatto E ci fermiamo così Ciao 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 ciao